Raspador de Limon Mario lo ha visto mentre la bottarga si fidanzava a un mare di spaghetti Ha visto assorto in qualche cosa Leo che gli volta le spalle eppur si muove Che tenta di vietargli la visione ma un lungo filamento lo tradisce Divulgato il segreto non c'è limite Cresce la febbre, giorno dopo notte Un'incursione, un saccheggio all'Ikea Capità che si arrende, non ne ho più Raspador de Limon, così si chiama È castigliano? È catalano? Forse separatista come pochi e slege Vuole star solo con il suo segreto